Salve a tutti ragazzi qui è Blati della Gang del Tubo e oggi ci ritroviamo su PES 2016 Dobbiamo giocare contro il Genoa, contro la Juve e contro l'Udinese Ora vediamo un po' quante partite riusciamo a fare E beh, senza andare oltre con le ciance iniziamo, via E si parte Allora, allora, allora Oh, passa qui, ottimo Smutato si gira, vada lì, ok Buono Eh l'idea era buona Cazzo, panda, un pelatone No, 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 attenti, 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 attenti No, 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 vaffanculo E che cazzo Bella, smutandato, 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 carica Ma no, che parata che ha fatto Sto ferini di merda Vai, no, tira Mi l'ho ucciso Ah, qui, qui, qui E l'ho ucciso E' il traffico, mio Ottimo Aspettami, aspettami Vai, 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 ora, ora, ora Mettila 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 Che gollo Grande smutonato Grande Una doppietta grande A parte nome insomma Cioè l'ha preso con il ciuffone Come l'ha presa Vedi Cioè questo passaggio era al limite Guarda là Era veramente al limite Come ho preso l'ho presa sta palla Ma l'ho toccata a culo Però per fortuna che tengo il Il cespuglio in testa Dai affischia Fischia Fischia Grande smutonato Recupera palla Si gira Smootandato Si accentra Prova il dribbling In mezzo a due In mezzo a tre Smootandato Entra l'era di rigore Il tiro Madonna è fuori Ma questo ultimo brivido Finisce la partita Madre Il Napoli ha riperso Vaffanculo Ok Proxia partita Contro la Juve Questa la vedo Proprio dura La vedo Proprio tosta Vai ti prego Oh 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 Attenti a Lemina Attenti a Lemina Ottimo Vai smutandato Corri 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 Smutandato Corri smutandato Corri smutandato Corri Corri Accendati Dribble a casa Resto Ottimo Vai smutandato Carica Il tiro Ed è gollo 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 No Wee Bellissimo Madre 2-0 Contro la Juve E' entrato Il cazzo Di talismano Porca puttana Stavartita E' persa O io E' persa Non riuscirò mai A vincere Adesso Ha fatto entrare Il talismano Vado in E io Per vincere Questa partita Devo andarci Incontro E' entrato Pure Ernie Destro Sinistro Ok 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 Vaffanculo Ti spezzo le gambe Bonucci Muori Da là Dai che abbiamo vinto Ragazzi Dai che abbiamo vinto Dai che abbiamo vinto Fallo male a Bonucci Fallo male Uccidilo Grande Smutandato Smutandato Ancora lui Prova il dribbling Smutandato Smutandato Prova il tiraggiro Di sinistro Uuuuh E vincono E vincono Cazzo Contro la strafavorita In Napoli Ah maronna Che palle Uuuuh Però Stiamo a 5 punti sotto Adesso E' fattibile Come cosa Prossima E' contro L'udinese Che Però La classifica Dei club E' stata Aggiornata Oggi Sei traditorale Che vuol dire Ok Smutandato Così La tua partita Io mi sento al massimo Tutta la squadra E più che carica Bene Che volevo dire Giusto Penso che per oggi Basti Se il video vi è piaciuto Mi raccomando Lasciate un mi piace Commentate Condividete E iscrivetevi al canale Alla prossima Alla prossima E iscrivetevi al canale